Mi fa sposare e spettiamo che venga maritimo, donga, no? Signora Rosina, vogliamo affortunato. Ne chiedi a pescare con marito, no? Esci, sta a pescare con maritimo e con Peppo e con il fratello. E non ci sta a pescare? No, ma attenta, pensa a portare avanti il suo lavoro. E cambia ancora la buona mamma. Sta a pescare un pochino, se non vediamo quello che c'è, non so le cose. Esci, sì! Mi voglio sposare, posso riprendere un zallo che va a fare tutto il giorno e ci danno la verità. Buongiorno, doni! Buongiorno! Beh, un gioco di cosa? Come no? Dicetemi, dicetemi pure! C'è un po' questa facciata di verona! Oh! Ma ve la vuoi una petta del cucumolo? Sì! Eccola! Tribunale, venite qua! Ecco, vado! Oh! Oh! Mi piace un sacchia, eh! Ma me la volete? Che dai? Oh! Ferma! Mettete a stare! C'è il vento? Oh! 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 C'è il vento del burgatorio! Oh! E che sei il vento del burgatorio, eh! Ma tu? Che te te te! Che non lo sapevo che ti chiama Montano del burgatorio! Ma guarda tu che mori! Che buona, tu cazzo! E via! Lugetta! La cosciona! La cosciona! La cosciona! Pocciona! Pocciona! Lascia il vento del burgatorio! Che cosa? Che cosa? C'è il vento di lui? Oh! Vincenzo! Come chieda? Eh! C'è un po' la peglia! Che stai peglia? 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 Salvo il salvo! Per poco! Proprio il fratello di Nicolau! C'è merda! Che non c'è! Che non c'è! Quando rimanerà sta in terra non pensa a quello che ha passato per mano! Siamo venuti! Siamo portati un tasto di pesci e siamo tutti contenti! La smitriata di sulina e quella che ha spacciato te nell'aria di pecca che non ci ha trattato! Oh! Che non ci ha detto! E la signora Gesetta non ha detto poche a non ci poter trattare per te lo compaggiano! Oh! Che è successo? Che stai dicendo? Che stai dicendo? Che stai peglia? Che stai peglia? Che stai pezzetto d'oro Oppure? Che stai pezzetto d'oro Allora... Uh prende un tastetto di paggiano 話 conta dihar e un tastetto dihalo Ma come hai fatto? Ah! In Cancetto Ma come hai detto? Ok! Ma come hai detto? cha pezzetto? E' un po' di due! Eh, sì, sì! E' un pezzo? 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 E' un bezzo? E' un pezzo croincante,ésus esflasse. E' un pezzo? E' un pezzo crisi proprio del lanciaone avremo! E' un pezzo è lo stesso! Putz. Certo che voi siete dato un po' proprio una parola di cacca! Io non ci stai bene, non è da questa cosa, non è da questa cosa, non è da questa cosa, non è da questa cosa. E se la fate, non è da questa mia! Ma tu mi fai a vedere! E se lo fate, non è da questa mia! E se lo fate, non è da questa mia! Non è da questa mia! Oh, oh, ma vedete, perché facete? Stavo facendo il suorizzo, ma sono in suorizzo! Ma che mescene, ma Diti! E se lo vedete! Oh, a lecce cosa va? Ma te, ma che dici? Ma tu guarda che mi toccasci il bambino. Sì, sì. Bugliasso, vieni su l'osso! Aspetta roba brutta, perché brutta? Dalli che gli scappa da l'occhio e scannola! Non lascia di me! Lascia di me lì che vedi il tuo moccato di forchetta! Porta brutta, dalle! Avele luce a tutti! Non savo che non entro nulla! Dalli il cazzo! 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 E? C'è chi ha passato in un'angeleria? Sì! No, ti sono venuto per testimoniare! Eh, mi pare! Da te! È registrato con un nome di... Fombeo... De Burgandoni! No, è illustrissimo! Che so, ma cazzo! C'è chi ma nessuno! Ope! È del Mataronia! Illustrissimo! Ma sentici, l'altra volta è illustrissimo! Dalli il cazzo! Che è il mio che ti ha spavolito? Stai con un cico... Stai con un cico... Stai con un cico... Stai con un cibo... E ti ti ha detto i cilacchi! C'è chi ha detto i cilacchi! C'è chi ha detto i cilacchi! C'è chi ha detto i cilacchi! Un dono se cilacchi! Papà, a te vedo che gli chiamano i testimoni! Ma grazie, giudrissimo! Prego! Purgatorio! Ah, perché metti caso che arriva a noi una tozza visita? Poi ci stanno a smettere a fare i gas! Dai, che parla! Manco bene! Signora Rosina! Che ti piace? Lo cucumulo? Dai, come mai me lo domandi? Poi non è niente così! Mi è venuta voglia! Bella educazione! Lo cucumulo che fa! Scusa! Che ti piace! Che ti piace! Che ti piace! Lo so dito e a te lo voglio fare! Signora Rosina! Parlo con te perché ci torna! A te ti so come la dupignata da Lucetta! E a te, a te, ti dico che la lascio! Oh, ma che stai dicendo perché? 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 Ma vai! Dove vai a chiedere? Oddio! Non sta a sentire le chiacchiere della chiandere! Vedo tutto davvero quello che ti posso aiutare! Oh, pure davvero che vergogna non c'era una minuta qua! Vedre male anche? Vedre anche io? Che non glielo faccio piazzato? E invece io vorrei sapere stare un canzioniere! Oh, che è la forza! Che è la forza! Che è la forza, il combustioso! Il giustizio! Mi ringrazio! Oh, che è la forza! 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 Ponte per quello che sai! Allora io non ce c'è niente! Io non ce ero! Stavo gli anni a casa con le tue sorelle i miei cissetti e le tessurine, con il cugnato infortunati, ci stavano i cacapormi e gli beppono sì che Titta c'è la chiocca e voglia tornare a pompa da Purgatore, e il sogno ti rianima tu! Ma tu è che non sapeva cosa! Perché lui si vuole bastonare a Pumbeo? Perché Titta fa un lavoro con l'oggetto alla cosciola e il Purgatore è arrivato a parlargli e gli ha pagato una fietta di cucunta! Amore, mi sti nato a te? Magari, lustrissimo! E se ce l'abrivi, ti sposi? Io sei lustrissimo che mi sposaria! E non ci hai nisù sotto occhio? Ma chi vuoi che caglio? Nisù, nisù che te faccio! E dai, non ti vergognavi a farmi le polizzeri, stiamo da soli! Titta, se lo vuoi troverlo! Lo piglio è mio! Ma non hai l'esposto d'estruina! Ah, l'ha lasciata! Cagliucetta, l'ha lasciata! Ah, l'esposto d'estruina! L'ha lasciata! Sì! Allora... Vedevo... Eh, papà, che cosa? Una secca di una era armata contro l'essu? Signor, sì! Chi era? Non mi ricordo! Come te sei minua! Come le chavi! Come? Cici! Che dici? Ci sono, va? Che dici? Che sento pudor! Ne! Mi ricordo di una palla! Ah, posso senti te? Eh? Posso senti te? Posso senti te? Posso senti te? Posso senti te? Sì, sì, sì... Sì, sì, sì... Sì, sì... Cucu! Grazie a tutti. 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 30 anni? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.